Sì, quando senti che la voce sparisce, tipo quando urlo è perché è l'RTX che sta entrando Ma non funzionava solo con le schede RTX No, non funziona solo con le schede RTX Con la schede mio nonno funziona, che è quella che ho dentro io Massimo, la data mio nonno, la 9.70 Cos'è Alien? Cos'è diventare Alien? Cos'è? Operation Steel Wave Io so che lo riprenderò un sacco stasera Uuuuh, quanto tempo Dai, dai Completamente diverso da come sono abituato a sparare quel giorno Adesso capisco perché Non ne ho più di goo Ma vaffangoo Cominciamo con le battute della Cisba, anche se non c'è Cisba Bravo Boom, madafacca Wow Wow Esatto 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 Occhio Sbalti morta Comunque, spaccia, è sempre stato quel pezzo di me Silenzio Spaggia la claccia No, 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 non c'ha No, claccio, cazzo L'ha rialzato, l'ha rialzato Ah no, non è vero Come on, come on È morto, sma Ai toucher, tira un toucher Uh, è un cross trap Ho capito Sarà dietro la shield Five seconds remain Niente Fuck Cazzo, dice behind the shield Che era nell'angolo Guardami le cazzo Mi rimango lì, bello fermo C'è, l'ho preso in testa L'ho crivellato di poi C'avevi il cranio che in questo momento doveva stare più accicato C'è un, c'è un, c'è un, eh, coso Montagne qua Due Che pure, sua mamma Mi ho presi due Guarda le cazzo Come sbagliare a metterle robe Lo sapevo Vedi, non dovevo far, non dovevo mettermi fuori Eh, lei era già blu è preso è sempre sto girl di merda ecco vedi questo è mio voglio provare qualche altro parato capitao mi ispira capitao meraviglia no io stavo passando davanti al cast al castello nei piedi è machillato così al castello il castello il castello marcondino di rondello va bene là dopo buon complanno a tua mamma ancora fagli gli auguri da parte mia anche se non sai chi sono dead dead no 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 potevo farcela no surprise mothafucca surprise mothafucca adesso mi cura va bene neanche il tempo di dirlo neanche il tempo di dirlo veramente ambooggyman amboogyman ambooggyman ambooggyman turn me on fuder e va son troppi nico in sto gioco sta cominciando a copier più dentro niente mister emo il mondo ricordatelo l'invasione dei nico aa nico sauce di nuovo sauce surprise mothafucca Puoi provare a c***o in un run out Que c***o è Ce l'ho provato L'ho baitato però poi dopo non ho concluso Gli ha sparato nel c***o, gli ha sparato LOL Spaghe, te l'ho detto che ti avrei dedicato un one tap Ah eccolo, guarda Sai che il one tap è venuto perché avevo fatto l'assistio Vero? Come si prende il merito, guarda È 50-50? Eh sì, è proprio così Sì, intanto tu sei crepato, io l'ho spaccato Eh, sto c***o Beh, un po' complicato ora Oh oh Chi ha usato di sbagliare il capcano? Sì, c'è quello dietro che mi ha ammazzato C'erano tipo i lemmings, tipo uno dietro l'altro Sì esatto, avevo ragione, era quello dietro che mi ha ammazzato Mi ha spaccato una c***ata Esatto Napoleone è un lezzo È nato in Italia È andato in Francia e l'ha riconquistata dalla parte della Francia LOL Sì, insulti gratuiti non volevo, eh Tappo di merda Raditore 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 baghettare Pecci insulti I topi quel c***o Boom, mamma Look at this dude Look at this dude Comunque all'inizio Togli faccia Guarda che fotografia questa Pensavo che Tò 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 Ti peghi Madafucà Mi resta qui Mi sta guardando Mi sta spottando Mira lì Mira lì Mira lì Mira lì Così Un po' più in alto a destra Un po' più a destra Fio stavo per smirare Guarda che Stavo per Per un pelo Locati a bomba Eh vabbè Almeno una kill Lo faccio Dai Fatto Coperto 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 Carrier Bravo Bravo Spam È chiaro da perché Brava Doppia Vai là Oppo Neutralize Bravo Spam Guarda, guarda quanto largo Occhio 5.000 Occhio Buonanotte Venom, grazie ancora per l'abbonamento E ci vediamo venerdì Buonanotte ragazzi, grazie a tutti Buonanotte Spaghe, bello Oh no no, non sono un pro Mai stato, mai sarò Non guardo il tuo KD Non vado in competitive Non mi frega del tuo rank e del cazzo, credimi Io sono qui per divertirmi E se volete Trattenervi Tutti i latini da lì all'altro lì Ma a noi piace stare anche qui